il Vignolo e bentornai non le mai, ma sia tardi per imparare gli trentini. Insieme alla lettera G, tra le curiosità che troverei nel vocabolario dell'Elio Fossa e Compré, e anche per la G, ad esempio, Ganzega. Ganzega, che vuol dire festa, allegria, note di storia, sempre dell'Elio Fossa. Il termine è antico e nel tempo ha mutato parte del significato. In antico era la festa dei contadini al termine di una stagione ed è ancora in uso in alcune zone del Trentino. Consisteva in un pranzo o in una cena collettiva con canti, balli e molta allegria. La ganzega è poi entrata nell'edilizia. Quando una nuova casa raggiungeva il tetto, sulla punta più alta dell'impalcatura di sostegno si fissava una punta di pino o di abete, tipo albero di Natale, e tutto poi finiva in un pranzo o in una cena pagata dall'impresario. Lazzolini dice che è chiara l'origine tedesca del termine, cioè Gans, oca, ed Essen, mangiare, mangiare l'oca, mentre il Quaresima la fa derivare da Gans, completo, e da Zeche, festa, simposio, banchetto, cioè banchetto o simposio per il completamento di un lavoro. Ganzega sta anche per gozzovigliare, trambusto. Poi parliamo di Giasena, la bacca del mirtillo nero, che ha diversi modi in Trentino per dire Giasena. Ad esempio, cioè per dire bacca del mirtillo nero, Asarele a Lavarone, Asenei a Nago, Baghe a Rabbi e Peio, Calvese in Valle di Fiemme, Castrò a Bondo, non l'hai finita, Cialvezze in Valle di Fassa, Cesarele in Valle Garina e a Folgaria, Giasene, oltre che a Trento e dintorni, anche sulla sinistra Visio, in Val di Cembra, Sovere, Lona Lases, nel Primiero, a Rovereto, Terlago e in Val Sugana, Pergine e Strigno. Giasne a Brentonico, Gradenef a Condino, Glanzoni a Stenico, Granzoni nel Basso Sarca, Grastion o Grison in Val Rendena, Jasene nel Tesino, Scialavezze in Val di Nom, Sgadri in Val di Ledro e nel Basso Sarca si dice anche Zanzoni. Come dire, tante parole per dire la stessa roba. E finisco con Segalafago, con Gringola, che vuol dire mettersi in gringola, vestirsi elegantemente, che è una canzone del Carlo Nani, scritta nel 1900, parole e musica, intitolata El Merlo de Can Trentin. Allora, folli oltre la mendola, a frotte come i frati, Gionfari del Canederli, Sebina i deputati, e il presidente in gringola domanda un de Bronzol, ma in erno star fegnuti, qui zo del Tirol. Essere in gringola. Alla prossima.